E' un posto per vederli bene. E' un posto per vederli bene. E' un posto per vederli bene. Ok Jason, è ora di occuparsi dei pirati. Ok. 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 Oh, l'occhio è sopporto. Oh, l'occhio. Oh, l'occhio. Oh, l'occhio è sopporto. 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 Pieno di pirati, serve un posto per vederli bene. Pieno! Grazie a tutti. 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 a tutti.